Fare anche ingegneria di metalmeccanica se possibile. È l'Italia che mi ha dato questa opportunità, quindi deve rimanere in Italia per lavorare. A volte le prospettive cambiano, e di molto. La priorità per l'ivoriano Patrice Kwame 3 anni fa era sopravvivere, aggrapparsi alla vita nelle insidie mortali del Mediterraneo. Ora la priorità del 37enne è iscriversi a una facoltà universitaria e proseguire un cammino voluto e perseguito con tutte le forze. Una volontà di ferro per i richiedenti asilo che dalla caserma Serena ha sostenuto via web l'esame di maturità in una mattina per lui storica. Istituto professionale Fermi, Patrice faccia a faccia virtualmente con la commissione per diventare perito meccanico. Un colloquio di un'ora online, dato lo stato di quarantena per i 2 casi di positività all'interno della struttura di accoglienza. Adesso conto di poter trovare un impiego e insieme di potermi iscrivere alla facoltà di ingegneria meccanica, ribadisce Patrice. Una fuga dalla guerra in Costa d'Avorio nel 2012, qualche mese in Mali, quindi in Algeria dove ha lavorato come muratore e infine in Libia, trattato da schiavo fino al 2017 quando gli è stato possibile cercare di scappar via in mare rischiando il naufragio. Oggi una prova diversa, come diversa è la vita di Patrice, anche se i timori per l'esame non mancavano. Su questo tipo di esame in un altro paese che il mio paese di nascita. Nell'esame abbiamo toccato un po' tutte le materie, spiega dalla storia alla Costituzione italiana, dall'inglese alle funzioni di economia aziendale. Lui che quando arrivò non sapeva una parola di italiano e faticava persino a far capire cosa chiedere a colazione. Quando ho finito di fare la colazione sono andato al mediatore per chiedere che io voglio andare a scuola, voglio imparare la lingua.